Un viaggio all'interno della bellezza che invita la pace e l'armonia e a guardare con speranza al futuro. È il significato del murales inaugurato oggi nella palestra della Scuola Media di Agnadello, dal titolo Oltre il muro la speranza, realizzato dalle classi terze della Scuola Media, che si sono avvalse delle idee e del contributo di tutti gli studenti dell'Istituto Palmiro Premoli. Un lavoro che si inserisce all'interno del Festival dei diritti CSV Lombardia Sud, il cui tema di questa edizione era Costruire la speranza, una sfida raccolta dall'Associazione Amici per la Scuola. Rappresenta attraverso vari simboli la speranza di guardare il futuro, di guardare il domani, di guardare proprio oltre tutti i muri. I ragazzi hanno creato dei disegni e poi trasferito tutto quello che avevano creato su questa parete. Nel murales si trovano tre grandi simboli che rappresentano la speranza: il simbolo del yin e yang, due elementi opposti che uniti creano armonia, un grande occhio all'interno del quale si trova il mondo, perché impariamo ad averne cura, e il terzo simbolo raffigura una colomba, realizzata unendo i vari cuoricini perché porti la pace alle nuove generazioni. Sulla parte opposta della parete un muro sfondato, dal quale si vede l'alba come simbolo di speranza per un nuovo giorno, una nuova vita permeata da pace e armonia. Abbiamo lavorato in parallelo su tutte le classi, ognuno di loro ha tirato fuori le proprie esperienze, i propri sogni, i propri desideri. Poi ho lasciato che fossero i ragazzi delle terze a realizzare questo percorso con le tempere. A coordinare il lavoro degli studenti insieme all'insegnante di arte, la pittrice Valeria Pozzi, che da anni si occupa di realizzare murales con i ragazzi. È stata una mattinata veramente molto bella, tanti bambini che hanno voluto partecipare, hanno partecipato, un bellissimo disegno, un bellissimo murales che è proprio... invita chiunque entri in questa struttura a guardare oltre quello che l'occhio vede poi in un muro abbattuto che è dall'altra parte della palestra.